musica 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 ma come Forza Dora musica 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 come ti chiedi a ricorso lo spasci si fissi il baltacchia balla crash medic 2 1 8 euro noto a posto c'è una benda questa è per dire che vuoi vincere buon non lo continuano a averlo capito forse è più sotto bene per questo vuol dire che vuoi vincere voglio lo scuola che ha distrutto no vai giù deve attaccare lo scuola e questo insieme hanno attaccato in quanto è serato un altro non lo finire non lo finire dobbiamo perquisire non è per cui si ha mai strutturato ma non va solo line dalla quando ho scuola se mai niente voglio uno che ha fatto vi sparano aiutano voi poi dove è sparito questo non ci credo no vai giù non lascio fare a terno c'è su questo bastardo tu scuola e merda vabbè in un momento non ho parole ho scomparso questo no vai giù mi sembra di avere che serve una mano no perché non ho parole ma che cazzo c'è ma distrutto ma lo ha detto la vita ci è voluto un'ora ci tengo già non tengo manca niente c'è n'ha mai puro e io ma dove ci abbiamo uscito quel pesce bastardo e pieno di roba un attimo ho trovato un medico io un po' e un medico troppo poi c'è altra gente c'è questo qua c'è questo qua come ho fatto mi ha ucciso a me craccato mi fa male l'addome fuori di leader mi ha ucciso mai esplò di pezzo di merda si l'ho fatto esplodere con un figlio di puttano ancora scuola l'immo freni o no era l'ultimo di quegli stronzi avanzati non c'è niente io non c'ho niente io l'ho già sciso per a scuola dimmi che c'è qualcosa di buono almeno Non lo so Stiamo andando a tempo Gli amici di Gigi La canzone più bella del mondo Manda la tua cucina, la tua voce in grigio Eh ma hai scusato Oh ma si forzi Oh no A fukare A fukare Oh mi piaccina Oh Oh Oi Come on Oh eheh non puoi andare sato, cazzo